Ciao a tutti, bentornati su MTVT Mountain Biking Tube. In prospettiva Cape Epic ho venduto il mio vecchio rullo Elite Turbo Muin non Smart del 2017 ed ad ottobre ho comprato un Elite Suito T. L'obiettivo era quello di connetterlo a Zwift e sfruttare appieno i piani di allenamento forniti dall'applicazione. Giratelo in senso antiorario spingendo e tac. Allora, questo è un XTR e va inserito uno spacer. Però prima mettiamo un po' di grasso, come sempre. Uno spacer. O con una chiave dinamometrica fino a 40 mN. Questi vengono forniti con il rullo, questo deve andare qui e questo invece deve andare dall'altra parte, qui. In tutta sincerità, con questo rullo non mi ci sono trovato bene. Il cambio con la cassetta a 12 velocità non mi lavorava bene, la potenza del rullo veniva letta con un certo ritardo e la lettura della potenza espressa era di circa 20-30 watt sotto la lettura del power meter Quark SRAM che monto sulla corona. Fatto sta che l'ho passato a Pierre, il quale utilizza una bici con una cassetta a 11 velocità che si adatta meglio a questo rullo. Ed in più è riuscito anche a risolvere il problema relativo alla lettura della potenza. Come vi avevo anticipato qualche settimana fa, ho fatto un aggiornamento alla mia postazione rulli. Prima di tutto vedete l'ambiente, non sono più in garage ma sono dentro casa, anche se ho dovuto smontare metà divano e quindi devo farne a meno per i prossimi 3 mesi. Alle mie spalle l'attrezzatura, la bici, la stump jumper è rimasta la stessa, ma ora c'è un rullo interattivo che si collega alla piattaforma Zwift e adesso vi faccio vedere come funziona. Iniziamo con il rullo, che è un Elite Suito T e si differenzia dal modello Suito solo perché quest'ultimo viene venduto con una cassetta a pignoni già incorporata. I due piedini laterali possono essere richiusi verso il centro quando non lo usate, così potete riporlo veramente in uno spazio ridottissimo. E in più c'è questa maniglia qui che facilita il trasporto. Nella confezione trovate anche questo sostegno per la ruota anteriore che può aiutare ad aumentare la stabilità della bici. Bene, ora sotto lo sguardo attento dei miei due collaboratori andiamo a vedere quali sono le principali caratteristiche tecniche di questo rullo Elite Suito T. Innanzitutto la connessione, potete farla sia con i protocolli ANT Plus e Bluetooth e quindi da questo punto di vista nessun problema. Elite ha implementato anche una funzionalità che si chiama Power Meter Link, che vi consiglio assolutamente di utilizzare se avete già un misuratore di potenza montato sulla vostra bici. Il Power Meter Link potete abilitarlo nell'applicazione My Training che dovete scaricare sul vostro smartphone, è molto semplice da fare. Vi consiglio comunque di leggere il manuale, così almeno trovate tutte le possibili casistiche e anche tutte le istruzioni molto dettagliate su come abilitare il Power Meter Link. Una volta abilitato il Power Meter Link, che cosa succede? Il misuratore di potenza interno al rullo viene disattivato e il rullo si collega al misuratore di potenza che è montato sulla bici. In questo caso io ho dei pedali Fabro Assioma da strada
che uso con le scarpe Shimano RC7 da strada. Non è bellissimo da vedere un pedale da strada montato sulla mountain bike, ma comunque sui rulli va anche bene così. Quindi succederà che la potenza che viene letta dal misuratore di potenza montato sulla bici sarà la stessa che viene anche poi trasmessa dal rullo, e questo vi permette di utilizzare le stesse soglie sia quando vi allenate sul rullo che sulla bici, ovviamente con lo stesso misuratore di potenza. Infatti sapete benissimo che il problema quando ci sono due misuratori di potenza montati sulla bici è che non sempre viene letto lo stesso valore, anzi quasi mai viene letto lo stesso valore, un po' come quando avete due bilanci, vi pesate, sono due valori diversi ma voi avete sempre lo stesso peso. È anche vero che il valore assoluto non è così interessante, è più interessante avere sempre lo stesso misuratore, quindi ad esempio se usate sempre la stessa bilancia potete capire se state dimagrendo o se state ingrassando. E la stessa cosa qui con i misuratori di potenza, potete capire se state aumentando la vostra potenza o se ne state perdendo un po'. È una funzionalità che ho provato e funziona benissimo, quindi se avete il misuratore di potenza abilitatelo perché è veramente spettacolare come funzionalità. Quando si usa il Power Meter Link è importante ricordare di accendere prima il Power Meter sulla bici e poi il rullo. In questo caso io devo far girare per alcune volte le pedivelle finché non si illuminano i LED sui pedali. A questo punto il Power Meter è acceso e posso accendere anche il rullo. Un piccolo difetto del Sweet OT è che non ha un interruttore, quindi tutte le volte devo staccare e riattaccare la spina. A questo punto il rullo è partito e noi siamo pronti per passare a vedere la parte software della postazione. E questa è la parte alta della postazione. Come vedete qui c'è il computer con l'apposita chiavetta per collegare i dispositivi Ant Plus, il link lo trovate in descrizione, uno schermo secondario, borracce con acqua e sali minerali e c'è posto anche per un po' di cibo. Ora che tutti i dispositivi sono accesi possiamo avviare Zwift. Questa è la schermata che compare una volta effettuato il login su Zwift. La prima cosa da fare è quella di andare ad associare i diversi sensori che avete a disposizione. Dovete cliccare sull'icona qui in alto. Zwift salva l'associazione dei sensori tra una sessione e l'altra, quindi non c'è bisogno di ripetere questa procedura tutte le volte, basta farlo la prima volta oppure quando si va a cambiare un sensore. In alto a sinistra vedete che le icone Ant Plus e Bluetooth lampeggiano e vuol dire che i ricevitori sono attivi. Come vedete qui i sensori di potenza io l'ho già associato ai miei pedali Faber Assioma, però per ripetere la procedura basta cliccare all'interno del riquadrino e vedete che diventa grigio, vuol dire che in questo momento non c'è nessun sensore associato. Per usare Zwift ovviamente devo associare almeno un sensore di potenza o un sensore di velocità. Io ripeto la procedura per il sensore di potenza, clicco all'interno del riquadrino grigio e compaiono tutti i sensori disponibili nelle vicinanze. Io inizio a pedalare adesso, vedete che tra un po' compariranno i dati anche per i pedali. Vedete che c'è un minimo di ritardo tra i dati dei pedali e quello del rullo, ma i numeri sono gli stessi. Ogni tanto qualche sensore si disconnette, ma poi non è un problema mentre si usa l'applicazione. Adesso continuo a pedalare, vedete che tra un po' i dati saranno tutti allineati. Eccoci qua. Siamo tutti intorno a 58-56 watt e quindi vuol dire che è a posto. Io comunque seleziono il pedale col protocollo Bluetooth che vedo qua a destra. Probabilmente è una ricezione migliore sul mio computer e quindi preferisco usare questo. Il numero comunque è lo stesso. Adesso una volta selezionato vedete che qui in anteprima c'è il valore dei watt. Bene, questa procedura va ripetuta per tutti i diversi sensori. Io l'ho già fatto. Vedete che ho connesso alla mia fascia Ant Plus la fascia cardiaca, il sensore di cadenza che è lo stesso di quello dei pedali e il rullo controllabile, l'Elite Sweet OT. Una volta completate tutte le associazioni posso cliccare su OK.